Ciao a tutti e bentornati su Lernamo. L'italiano si scrive come si legge e si legge come si scrive. Scommetto che anche voi ne avete fin sopra i capelli di questa storia. Sarà pur vero che l'italiano rispetto ad altre lingue, in primis l'inglese, ha una grafia più fedele alla pronuncia, ma questo non significa che scrivere in italiano sia un gioco da ragazzi. Per dimostrare quanto sto dicendo, ho deciso di mettervi alla prova con un video test di scrittura, più precisamente di spelling. Sono certa, ci posso mettere la mano sul fuoco, che nessuno riuscirà a rispondere correttamente a tutte le domande. Iniziamo! Come si scrive la parola taccuino? A o B? La risposta corretta è la B. Calma però, calma, so che molti di voi potrebbero aver sbagliato già a partire dalla prima domanda, ma non chiudete il video, ce ne sono ancora molte. Tra l'altro, alla fine di questo video vi darò proprio una tabella nella quale sarà possibile per voi valutare il vostro livello di conoscenza dello spelling delle parole italiane. Quindi, mi raccomando, segnatevi tutte le vostre risposte perché alla fine vi serviranno per capire se siete principianti, intermedi, avanzati e così via. Domanda numero 2. Come si scrive ciliegie? A, B, C o D? Amo le ciliegie, ma odio questa parola. Anche a me crea sempre un po' di dubbi quando devo scriverla. Ma in ogni caso, la risposta corretta è la A, ciliegie. Complimenti a chi ha risposto correttamente, ma non cantate vittoria troppo presto. La prossima è davvero tosta. Come si scrive la parola innocuo? A o B? La risposta corretta è la B. Com'è andata questa volta? Ma adesso procediamo con la prossima. Ingegnere. Come si scriverà? A o B? La risposta corretta è la A. Questa però non era così difficile, non è vero? La prossima però vi giuro che la sbagliano molti italiani oltre che molti stranieri. Come si scrive a posto? Come per esempio nella frase mettere tutto a posto? A o B? La risposta corretta è la B, a posto, staccato. Fate attenzione però. A posto, scritto staccato, indica che qualcosa è in ordine, che è ben sistemata o che una persona è per bene. Si usa però anche con il significato di va bene. Per esempio, qualcuno ci potrebbe chiedere «Ehi, come va? Tutto a posto?» E noi in quel caso potremmo rispondere «Sì, tutto a posto». Invece, nella grafia unita, a posto è il participio passato del verbo apporre, che significa mettere qualcosa su qualcos'altro, aggiungere qualcosa. Per esempio, ho apposto la mia firma sul documento. Tutto chiaro fin qui? Procediamo con la prossima. Come si scrive conoscenza? A o B? La risposta corretta è la B, conoscenza. Forse questa l'ho sbagliata anche io quando ero alle scuole medie. Ma non perdiamoci in chiacchiere e continuiamo. Come si scrive camice? A o B? La risposta corretta è B, camice. Anche qui però bisogna fare molta attenzione perché camice, scritto con la I prima della E, è il plurale di camicia, ossia l'indumento utilizzato per uscire sia dagli uomini che dalle donne. Mentre camice,
quindi senza la I prima della E con un accento palesemente diverso, indica invece quello che indossano di solito medici e infermieri. Bene, ci stiamo avvicinando alla fine del test. Presto scoprirete il vostro livello nello spelling delle parole italiane, ma prima dovrete rispondere ancora a qualche altra domanda. Come si scrive per esempio a volte, come nella frase a volte vado al cinema? A o B? La risposta corretta è a volte, scritto staccato. A volte, appunto, scritto staccato significa ogni tanto, di tanto in tanto, talvolta. A volte, invece, scritto tutto attaccato, è il participio passato del verbo avvolgere. Come per esempio nella frase la torta era stata avvolta in un panno per poterla trasportare. La prossima parola, nonché penultima, è coscienza. Come si scrive coscienza? A o B? La risposta corretta è la A. L'ultima è dappertutto. Come la scriviamo? A o B? La risposta corretta è espressione del giorno. Un fico secco. Sapete cos'è un fico? Un fico è questo delizioso frutto. Oppure questo. Uno dei più grandi centri commerciali d'Italia, se non il più grande. In ogni caso, sia il frutto che il centro commerciale non hanno niente a che fare con l'espressione un fico secco. Infatti, un fico secco significa semplicemente niente, nulla. Vi faccio un esempio. Se dicessi non me ne importa un fico secco della vita privata degli altri, sarebbe come dire non me ne importa nulla della vita privata degli altri. la B, dappertutto. A questo proposito, se avete per caso qualche problema con le doppie in italiano, vi consiglio di guardare la video lezione che ho realizzato proprio su questo argomento. Trovate il link per vederla qui su nella card e giù nella descrizione. Ma ora bisogna prima vedere i risultati. Siete pronti? Bene, se adesso volete continuare a mettervi alla prova, ho lasciato nella descrizione i link per tutti gli altri test che abbiamo realizzato: grammatica, vocabolario, doppie, espressioni idiomatiche, eccetera. Provate a farli con i vostri amici e vedete chi ottiene il punteggio migliore. Noi ci rivedremo prestissimo qui su YouTube, o se vi va potete anche seguirmi sulle mie pagine social, Instagram, Facebook e Twitter, dove ci sono dei contenuti interessanti. I link, ancora una volta, sono tutti nella descrizione.